I proiettili erano nascosti nella marmellata, le armi nelle torte, i documenti all'interno di vestiti trasportati dai pulmini di collegamento tra Verona e la Moldavia, usati dalle badanti per andare a casa o spedire qualcosa ai familiari. Si servivano in ogni modo dei loro connazionali con continue minacce, i membri della cellula veneta della mafia moldava, radicatasi da anni a Verona con ramificazioni in tutto il nord e in Veneto anche a Venezia e Padova. 60 gli arresti eseguiti dal 2008 a oggi dai carabinieri del comando provinciale di Verona, 35 quelli delle ultime ore. Una svolta alle indagini, la collaborazione con la polizia moldava. Nel momento in cui è iniziato questo tipo di collaborazione, allora siamo stati nelle condizioni di capire la gravità di quello che stava per succedere. Un'organizzazione di stampo militare, il VOR, la cellula della mafia moldava, con ruoli ben precisi che i membri della cellula si facevano tatuare sul corpo, dalle ginocchia al petto. Gli appartenenti ai vari gruppi criminali portano disegnata addosso, letteralmente sulla pelle, la propria storia criminale, a partire da quelli che sono proprio dei gradi, quindi il livello di inserimento nella scala gerarchica criminale. Tra gli arrestati anche il capo dell'organizzazione che coordinava i sottoposti, una cellula che si finanziava con reati ai danni di connazionali, dalle rapine alle estorsioni, specializzata nella tratta di esseri umani.